Con la proiezione del docufilm Crazy for Football, dedicato all'impresa della Nazionale dei Calciatori Psichiatrici a Osaka, Palazzo Pirelli ha tenuto a battesimo una pagina storica della Federazione Gioco Calcio. Nasce infatti il torneo quarta categoria di visione salute mentale sotto le insegne della FIGC e del Centro Sportivo Italiano. Grazie all'impegno di squadre di Serie A e Lega tanti pazienti psichiatrici potranno disputare una competizione nazionale. Per la regione erano presenti il presidente Roberto Maroni, il presidente del Consiglio regionale Raffaele Cattaneo, la consigliere Carolina Toia tra i promotori dell'evento e l'assessore allo sport Antonio Rossi. Davvero emozionante la risposta del mondo del calcio con la presenza delle bandiere milanesi Jave Zanetti e Franco Baresi, del presidente della FIGC Carlo Tavecchio, del direttore della Lega Serie A Marco Brunelli e del presidente della Lega Pro Gabriele Gravina. Sul palco anche il cantautore Davide Van der Roos che ospiterà gli speciali calciatori a San Siro in occasione del suo concerto del 9 giugno. È un'iniziativa che mette al centro la persona, che fa vedere come si può lavorare insieme, istituzioni, mondo sportivo, un mondo a volte considerato così distante come quello del calcio e persone in difficoltà per superare quella cultura dello scarto che tante volte il Papa ci richiama essere prevalente nel nostro tempo ma che noi in Lombardia non vogliamo che prevalga e anche con il lavoro nostro del Consiglio regionale e della Giunta regionale vogliamo che si affermi un'idea differente che mette realmente ogni persona al centro delle nostre iniziative. Lo sport è uno strumento di inclusione sociale, tutto lo sport e oggi in particolar modo ci siamo occupati del calcio inteso proprio come strumento di inclusione sociale ed è un qualcosa che arricchisce tutti quanti, arricchisce soprattutto noi che attraverso comunque queste manifestazioni, attraverso questa iniziativa, attraverso questi progetti diamo la possibilità a questi ragazzi di vivere un sogno.